cantiamo con il cuore, diavolo vinci per noi. Siamo qui che cantiamo con il cuore, diavolo vinci per noi. La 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 la. Forza lotta, vincerai, non ti lasceremo mai. Ale, Ale, le Milan, Ale, forza lotta, vincerai, non ti lasceremo mai. Ale, Ale. Ale, Milan, Ale, forza lotta, vincerai, non ti lasceremo mai. Su, cantiamo tutti insieme, rossoneri, Ale, M-I-L-A-N nel mio cuore, il Milan nel mio cuore, per sempre rossonero io sarò. Su, cantiamo tutti insieme, rossoneri, Ale, M-I-L-A-N nel mio cuore, il Milan nel mio cuore, per sempre rossonero io sarò. Buongiorno ragazzi e bentornati nella casa del diavolo. Il Tring è sempre presente, iscrizione, campanellina, pollice in su per il Tring e doppio pollice per il diavolo. In descrizione link maglie calcio, cliccate sul link, andate su Instagram e parlate in privato con Francesco. Usate il codice sconto Tringa, fate il vostro ordine, i pagamenti sono alla consegna. E niente ragazzi, allora andiamo a parlare giusto di un paio di cose. Intanto di Ibrahimovic e Kier. Stamattina dovremmo sapere quello che succederà domani in campo. Stamattina, dopo l'allenamento di rifinitura, sapremo se ci sarà definitivamente Ibrahimovic. Allora, il discorso di Ibrahimovic, a differenza di quello che scrive qualcuno, di quello che dice qualcuno, perché a fare chiacchiere siete tutti bravi, poi quando bisogna parlare di fatti un po' meno. Ibrahimovic era già pronto anche domenica. Per Ibrahimovic, se fosse stato per Ibrahimovic, sarebbe andato in panchina anche domenica. Il problema è che Ibrahimovic, anche se è una macchina da guerra, anche se è un trattore, anche se è un carro armato, ha 39 anni e non si può rischiare che abbia delle ricadute. Quindi si sta preferendo di tenerlo ancora a riposo proprio per fargli riassorbire l'infortunio al 100%, perché se fosse stato per Ibrahimovic avrebbe giocato anche domenica contro il Parma. Quindi, visto che qualcuno scrive Tringa, hai detto che non era niente, l'infortunio di Ibra è rientrato già settimana scorsa. Se fosse stato per lui, il Milan sta facendo lo sta preservando e quindi giocherà. Può essere, secondo me alla fine domani ci sarà, perché secondo me alla fine domani ci sarà, magari non giocherà tutta la partita, magari non giocherà dal primo minuto, però potrebbe essere che domani ci sia. Lui come Kier. Ci sono un paio di voci e da quello che ho sentito, da quello di cui ho parlato con certe persone, può essere che il Milan per ora non è niente di certo, però può essere che il Milan a gennaio, se dovesse avere un'occasione per la tre quarti, potrebbe sfruttarla. Per la tre quarti niente centrocampo, niente attacco, un'occasione per la tre quarti in quanto il Milan si è messo in testa di provare a vincere il campionato, perché il Milan in questa situazione, perché anche se l'altra sera io sono stato un po' critico nei confronti di quello che è successo col Parma, questo non vuol dire che io e soprattutto il Milan non creda nelle potenzialità di questa squadra. Io sono stato critico per l'atteggiamento della squadra, non per il risultato e non per quello che hanno fatto i ragazzi alla fine della partita, che l'hanno recuperata ed è stato un ottimo risultato in finale. Io sono stato critico per l'atteggiamento e l'approccio alla partita, per l'aver pensato a quello che è successo dietro di noi e per darci delle pressioni che secondo me per il momento sono inutili. Quindi ragazzi, il Milan potrebbe mettersi in testa di voler portarsi a casa questo campionato, perché le potenzialità della squadra le vediamo tutti, ci sono, e magari con un paio di innesti d'esperienza si potrebbe realmente
pensare di fare il colpaccio quest'anno, e secondo me se ci fossero se il Milan mettesse un paio di innesti, un paio di giocatori che magari arrivano già dal campionato italiano pronti a entrare in campo fin da subito, il Milan potrebbe veramente, ma veramente, fare il colpaccio. Un altro discorso che voglio fare è la Stella Rossa. Ragazzi, la Stella Rossa che evoca grandi ricordi di un Milan stellare, e che ne sappiamo che anche questa stagione passi proprio da Belgrado, che ne sappiamo che anche questa stagione possa passare da Belgrado, non tanto in Europa quanto che la Stella Rossa ci porti bene nel nostro paese. Però vabbè, questi sono tutte scaramanzie, tutti ricordi, tutti dati statistici, questo e quell'altro, che contano poco, però ogni tanto si possono fare anche questi discorsi. Quindi domani la formazione dovrebbe essere Gigio Donnarumma, Davidino Calabria, Pier Calulu, Romagnoli, Teo Hernandez, Tonali e Kessie ci dovrebbero essere, ci sono loro. Sulla tre quarti, se Castillejo sta bene, dovrebbe giocare Castillejo, anche se Selemakers è rientrato in gruppo. Comunque, se sta bene Casti, dovrebbe giocare Castillejo. Çalhanoğlu trequartista. Se ritornasse Ibrahimovic, dovrebbero partire Rebic a sinistra e Zlatan Ibrahimovic davanti. Se dovessero invece non esserci ancora Ibrahimovic, potrebbe giocare Leao davanti con Ante Rebic o Peter Auge a sinistra. Quello che è venuto fuori dalla partita contro il Parma è che Auge a partita in corso ha fatto male. Magari Pioli potrebbe decidere di far rifiatare Rebic, che comunque ha corso tanto in queste settimane e comunque ancora non è al 100%, non per quanto riguarda le gambe, ma per quanto riguarda gli arti superiori, nel senso ha ancora dei problemi a questo gomito, cade e ha paura di farsi male, magari non va a lottare, quindi potrebbe comunque far rifiatare Rebic in qualche maniera, potrebbe magari mettere Leao davanti e Auge a sinistra, sempre se non ci sarà Ibrahimovic, ma andiamo, vedremo. Kier potrebbe anche rientrare domani, ma è difficile, rientrerà sicuramente domenica col Sassuolo. Per Ibrahimovic qualche speranza c'è, ma vediamo nel pomeriggio, quando dopo che ci sarà la rifinitura, dopo che sentiremo quattro cose, vedremo un po' quello che verrà fuori. Attenzione, perché a gennaio potrebbe esserci qualche colpo di scena. Io per il momento non do niente di sicuro, per me io rimango sempre dell'idea che arriverà soltanto il centrale di difesa per il momento, però in base a qualche voce non dei giornali e non che arriva dai media, qualche voce che esce da Milan, il Milan potrebbe pensare a fare qualcos'altro, non mettiamoci grandi idee in testa, lo sapete che non mi piace dare false speranze a nessuno su nuovi giocatori, questo e quell'altro. Aspettiamo il calciomercato, vediamo cosa ci tirerà fuori, cosa verrà fuori dal Milan, non cosa verrà fuori dai giornali, cosa verrà fuori dal Milan, e poi ne parleremo, ok? Ragazzi, nel frattempo testa al campionato, non andiamo a pensare ad altre cazzate, perché le partite che arrivano sono decisive per farci capire quello che sarà effettivamente la stagione del Milan. Niente ragazzi, dopo saremo in live, vi voglio bene a tutti e sempre forza vecchio cuore rossonero. Ciao!